che ne sai tu di un campo di grano niente assolutamente niente quindi cambio questo sfondo potrebbe essere mi ami posto comunque costa direi atlantica con queste palme altissime via una dona un cielo stellato molto ispirante cambiamo il titolo cambiamo il titolo di questo nuovo fantastico testo senza senso vi ricordo che questo canale è un canale senza senso quindi non pretendete molto da me cioè più di tanto non si può fa però io niente ci metto un sacco di impegno comunque anche se non offro un gran che se avete voglia di likeare i miei video e iscrivervi al canale mi fa solo piacere quindi cambiamo il titolo volante raccogliere il alà oggi tacito allucinante le ridere qualcosa lo il e noi non siamo soddisfatti delle proposte pronti via del generatore quindi oggi ne faccio una con soli arcaismi una canzone di quelle veramente merio spesso sale brusola domani dietro alzare poco non mi sembra assolutamente perché sono solo sostantivi gli arcaismi quindi zeriamo sostantivi sì articoli verbi articoli verbi congiunzioni sbaiaffa neppure badare mettiamo anche i pronomi sbaiaffa ma piace sbaiaffa non eppure lo teniamo badare sbaiaffa neppure ma strucca guardare sbaiaffa neppure neppure noi premi cioè sbaiaffa neppure premi cioè sbaiaffa vabbè cambiamo va gaglioffo ancorché voi se gaglioffo ancorché voi se quindi procedere là ah vedi che ho un sacco di punti perché gaglioffo e tutti gli altri arcaismi mi danno un sacco di punti sizza flappo scagnar da vivere entrare troppo smelia scrupeo manfruito buttare là loro concluderò pure la albario superare me brai da fuggire bebiavo gaglioffo ancorché garfagno se quinconce raggiungere il bicciughera il bicciughera avvertire e sembrare amare fitobezzoar fitobezzoar scusami eh lu sbonchio sbonchio rimabondo scrupeo poiché entrare sguerra procedere accompagnare ragazzi un incubo vero reale che mi rende una persona terrorizzata da questo prossimo brano che sto per andare a cantarvi però prima dobbiamo ancora scegliere la base non ha nessun senso ovviamente e oggi ne ha ancora meno del solito ragazzi perché c'è la scagnarda vabbè scegliamo la base scegliamo la base beach brasil da beach brasil e mi fai sentire sta cosa super rock no vediamo no bella sta base però vediamo se metto anche ok qui è già la tonalità giusta faccio questa qua faccio questa qua la faccio vediamo un po questo gaglioffo ancorché voi ti sei auguri Caglioffo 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 Caglioffo